La Kiki non vuole, non è solo io che non voglio, è lei che non vuole. Vieni Kiki, vieni Kiki, tu sei un po' selva Kiki, non è? E invece la Lea è molto affettuosa, è sempre appiccicata alla sua mamma. Lea, al bacino? Guarda si lascia baciare, si lascia far di tutto, basta coccolarla. Provo con la Kiki, magari mi da anche una graffiata, è impossibile, Kiki, vieni Kiki, vieni, vieni, è intesita. E sei anche Cicciona perché sei pesantissima. Va bene, dai, vai. Sperate, vabbè, chiudo.